Oggi potrebbe essere un brutto giorno Poi ci abbia andare a male Ma io non credo Oh ma allontano un po' così ti prendo tutto Sì perché questa è avvicinata Sì si incanta pure questa cosa Ma che oggi fa un altro qui? No non credo Ma che penso che ci stanno Sì infatti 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 Sì infatti